Io voglio entrare in commitiva con te se parli così Peccato che non ho il telefono, sennò cercavo con Pokémon Go serie Perché ancora non si capisce, cioè Va bene, dai Cantiamo, sentiamo Provo a cantare Viacchette in un villaggio dal bellissimo paesaggio Sulle Alpi è accardicato in un posto un po' isolato Italnette ha un fratellino, si chiama Dani ed è birichino Che però lei mi sia un po', non gli sa mai dir di no Grazie